andresti, a Budapest o a Barcellona? Io nel dubbio andrei a Budapest per una spagnola. Io andrei a Barcellona per la musica tipica. Alvaro Soler, Miguel, José, Enrique Iglesias. Va a Spagna. Una battuta. Ah, non l'avevo fatto. Mi è cascato l'occhio, me lo raccatti. Non c'è problema, non sono una ragazza timida. Ragazze, quest'anno tutte a Budapest per assaporare il vero salame ungherese. Lo vuoi italiano? Com'è? Confini. Com'è? Sette per tutti. Comunque io andrei a Barcellona a vedere la Torre Eiffel, se non ti dispiace. Ma quella è a Parigi, Paolo. Vabbè, allora vado a Budapest, è uguale. Io vado a Barcellona per la tapas. Le tapas? No, la tapas. Io li fa 2000 chilometri per mangiare. Secondo me tu ne fai anche 3000 te per mangiare. Dove tu andresti te, bellona? Io andrei a Budapest perché da lì sono usciti i bei attori come Wenger e Cicciolina. Più che altro a loro gli attori gli sono entrati. Io, essendo amante degli animali, farei un giro sulle spiagge nudiste di Barcellona. Per vedere di beccare qualche volatile. E pigliarli tutti al volo. Venite con noi a Nimbibe, prenotate a Barcellona, si mangia e si beve tutte cose tipiche. Sangria, tortilla, paella. Il pan di Spagna? Il pan di Spagna. Andresti a Barcellona o a Budapest a Capodanno? Budapest, me le trovo io. Mi so, per un parrucchiere. Meglio averli così che a cazzo come te. Non capivo. Senti bellona, ma a Budapest o Barcellona Capodanno? A Budapest ci ho lavorato la vita. Hai lavorato anche te a Budapest? Certo, una vita. Com'era la vita, cara? Per quegli altri sì, per me no. Voi chissà dove andreste, eh? Noi vorremmo andare in Spagna. Nella terra di Messi. A 90. E se non metti mi piace alla pagina, ti esplode il telefono.